Ben trovati con l'oroscopo di Barba Nera, l'almanacco italiano dal 1762, mercoledì 19 agosto. Ariete, vivace incontro e intrigante tra la Luna, Venere e Urano, che stuzzica la vita di coppia con emozioni e nuove curiosità tutte da soddisfare. Plutone però vi rende litigiosi, pretendete la ragione ad ogni costo, anche quando proprio non ce l'avete. Toro, non certo esaltante, ma tutto sommato abbastanza serena. La giornata vi vedrà impegnati a smaltire una serie di incombenze, noiose ma necessarie. Saprete destreggiarvi abilmente tra i vari ambienti, professionali e non, mediando al meglio. Gemelli, con la Luna Amica, ringaluzzita da Venere, è la serata ideale per partecipare a una festa allegra e divertente, con tanti amici e bella gente intorno. Buoni rapporti con l'ambiente, anche se in famiglia la disarmonia di Mercurio smorza un po' l'euforia. Cancro, in contrasto con Urano e Plutone, a voi ostili, la Luna insinua un senso di disagio e piccole ansie. Incomprensioni e contrasti in famiglia, tesi e insicuri, per non commettere errori, non prendete decisioni. Meglio aspettare stelle migliori. Leone, con la Luna che illumina Venere nel vostro segno, ve la spassate alla grande. Gioia di vivere, grandi preparativi per un evento importante, forniti del giusto mix di simpatia ed eleganza, sex appeal e fierezza, farete davvero furore. Vergine e Plutone vi è amico e tale resterà per lungo tempo, ma oggi l'inconveniente è che dovrà sprecare parte delle sue energie per accapigliarsi con la Luna. Un po' di possessività in coppia, sentite la passione in calo e per questo diventate troppo soffocanti. Bilancia, sostenuta da Venere ma bersagliata da Urano e Plutone, la Luna oggi vi manda in tilt. Pensando di fare la cosa giusta, potreste commettere passi falsi. In ambito sentimentale dovrete evitare i colpi di testa, le conseguenze non sarebbero positive. Scorpione, Venere alta nel cielo detta legge, mentre la Luna, con la sua orbita indifferente, rimanendo in attesa, non pare proprio a raccogliere la sfida. Se l'amore deve arrivare, se la prenderà comoda, se un sentimento c'è, ma è ancora incerto, non insistete. Sagittario, con il sostegno di Venere, il sestile lunare riequilibra le emozioni e vi rimette subito in pista. In compagnia degli amici ritrovate voi stessi, una questione legale ingarbugliata o la contestazione di una multa si risolve a vostro favore. Capricorno, prevedibile qualche intoppo a causa della disarmonia lunare, rischiate di perdere resistenza e di smarrirvi a pochi metri dall'agoniato traguardo. Armatevi di buona volontà, se affrontati con calma, i problemi si risolveranno senza lasciare traccia. Acquario, buon omore e vitalità sconfiggono ogni sensazione di malessere. Fondamentale trovare valori autentici cui fare riferimento quando vi sentite soli. Grazie alle moderne tecnologie, sentirsi, vedersi e parlarsi con chi è lontano non è più un problema. Pesci, giornata tranquilla, ma è meglio così. Per il momento dedicatevi all'ordinaria amministrazione senza puntare troppo in alto. Per compiacere il partner o gli amici potreste trovarvi coinvolti in attività alle quali non vi va di partecipare. Grazie a tutti.